Andate voi avanti, coglioni di merda Andate E porca troia Comunque già si ragiona meglio Allora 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 Certo, finirei punti Non ce la posso fare, non ce la posso fare Certo, finirei punti Non ce la vedo Non ce la posso fare, non ce laНi Non ce la posso fare Non ce la devo Non ce la vaggio Non ce la傾c đoared Grazie a tutti. No! Sì, ce l'ho fatta! Ehi, amico, senti qua. C'è un po' di gente che si incontra per una gincana e qualche cosa. Io vado a vedere. Vuoi venire anche tu? Certo. Spero di trovarti là. Ok, ciao. Eh, ciao. Sto arrivando. Spero di arrivare prima di te allora. Arrivato a sto punto. Prendi un posto. Ora si parte. Posto preso. E sono pronto. Cominciato a passare tutti dietro. Oh, mio Dio. Oh, mio Dio. Oh, mio Dio. Cazzo, vi stanno a separa tutti. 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 Oh, mio Dio. Cazzo, vi stanno a separa tutti. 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 Cazzo. Cazzo, vi stanno a separa tutti. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ormai siamo qua. E penso proprio di farcela. Ormai è roba di mezzo. Ormai è roba di mezzo. Ormai è roba di mezzo. Ormai è roba di mezzo.